quando si spegnerà il mondo voglio che la tua vita rimanga qualche istante in più persistendo sulla retina delle ere voglio che il buio abbia di che pentirsi voglio che il gelo abbia grandi rimorsi voglio che almeno un dio si palesi e rimetta tutto al suo posto solamente per godersi il panorama del tuo esistere mortale a dire il vero non ho potere sugli eventi riesco malapena a graffiarne la memoria io tu invece la carezzi è dove io lascio un segno tu fai nascere un pensiero dove io di sotterno tesori tu studi i fiori e gli insetti dove io mi avveleno di umanità tu mi riporti al silenzio di un bosco così quando il mondo si spegnerà tu rimarrai impressa più a fondo come l'impronta intangibile di un volo radente sull'acqua sopra gli impeti di questa realtà non so dire se in che modo le mie parole e mie a capo possano spostare venti e correnti tanto da mutare certi eventi solo io so che tu non sei una brezza casuale su questo mio vivere sporco solo io so che il tuo silenzio così come la tua assenza hanno sempre avuto un suono e un profumo che mi sono da sempre addestrato a riconoscere quando si spegnerà il mondo di miguel k belasquez voce maura mazza grazie